Vieni qua, vieni qua, vieni qua, combattiamo vai Oh ma cosa state facendo con i due? Non mi hai riconosciuto, sono mascheratù, il coniglio mascherato Si ok ma cosa state facendo lì? Io lo sto allenando, devo combattere contro il nomade senza nome Il problema più grande è trovarlo, Magogha il trasformista è stato vado Si ma Magogha ci ha anche detto che il nomade senza nome è negli occhi dei 4 stati, non sbaglio Eh ma se ora conosci più lì? Si ma ragazzi qua i giovani di oggi sono tutti pessimisti, sarete mica anche voi eh Lo troveremo, ci scommetto Ma mai non piace il gioco d'azzaro Si ma tu non capisci niente, vedi, è un modo di dire Ma noi come ci arriviamo all'Ozzi Cosa c'è le cammelle? Cosa c'è nel deserto? Cammelle? Cammelle Ma noi non ce li abbiamo ai cammelle Ma tu non devi guardare sotto il tuo naso, guarda l'orizzonte, girati, c'è un bazar di trolando Dobbiamo solo arrivarci A me sembra che un venti pieno non sia affidabilissimo Debo che ci metterà nei guai, voi che sensazione avete, io vi chiedo Vai andiamo andiamo, mi fanno vedere lì Maledetto vento, i granelli mi salvia ovunque Vai bro, stai calmo, stai calmo Non è per famiglia se sono aria, se hai tu due bambini per salvare un mondo Ah, quando ti parlano di avventura tu pensi a fughe, combattimenti, cose emozionanti Invece qui non succede nulla, a parte la fame e i frutti di ora E fra un po' mi dicono anche di portare pazienza Ma io la pazienza non ce l'aveva finita Io vedo qui in vacanza e con i venitori e non succede più di così Dai, moita di signor Umbacà Eh, millenni andiamo, lasciamolo dire questo qua Oddio, oddio Qui il terreno è un bolliccio, è tutto lento Il vento ha ripreso a rompere le scatole, a buttare sabbia in gola Non riesco più a muovere i piedi Il suono mi sta risucchiando Mi dovete ritare, per piacere, per piacere Dove siete Ilenia? E che ti vieni? Aiuto, sto affondando Sì, finito, nelle sapie mobili dell'eternità Sono un piotto di persone che sono sempre ritardo Vedi tu, si male il tempo è la tua conseguenza Dai, aiutatemi per favore Adesso devi solo rilacciarti un attimo Muoverci con calma, alzando le mani e arrivando le gambe Senza fretta Le persone indiettive da queste sabbie sono centinaia a far semigliare Ma noi ti aiuteremo, tranquillo Stai sereno che ti aiutiamo a noi Tra un po' sarà somma, adesso comunque il livello di sabbia sta calando velocemente nella bolla Non so comportarmi, ogni passo mi sento disprofondare Dai, Elena, Elena, dobbiamo aiutarlo, su Prendi questo, dai, lo aiuti io Oh, ce l'abbiamo fatta? La mia bolla si stava svuotando Io stavo per affondare Per fortuna ce l'avate voi Ho capito che queste sabbie mobili sono come i miei mille peni che a volte mi soffocano Stavolta non mi sono lasciato trascinare giù Guarda, ne vede la nostra colla e la sabbia è aumentata Eh, adesso ve lo spiego io e perché è aumentata Tu hai imparato che il tempo non basta per caldo e cambiano prezioni Mentre tu, cara Elena, hai imparato a investire il tuo tempo per qualcuna di difficoltà Quindi possiamo dire che ognuno di noi abbia trovato per una lezione da tutto questo Ti devo una calotta, però, grazie dell'aiuto No, schieni, fai, va bene così Adesso, ragazzi, però, dobbiamo ripartire perché se vogliamo più cannelli dobbiamo fare in fretta Via, dai, c'è sempre il finito Ma, non è il finito realmente Oh, ma certo che mi tocca spiegarvele tutte, dai, non mori alti, via Non mori alti Adora, sempre qui, eh Non ti preoccupare, andiamo Avete dell'acqua? Sì, ragazzi, adesso diciamo che beviamo un po' Ci trafiamo e partiamo per il nostro lungo viaggio Voi, rilacciatevi perché il bello inizia solo adesso Ciao, ciao